I limoni Ascoltami I poeti laureati si muovono soltanto fra le piante dai nomi poco usati Bossi, ligustri o acanti Io per me amo le strade che riescono agli ombrosi fossi Dove in pozzanghere mezzo seccate aguantano i ragazzi qualche sparuta anguilla Le viuzze che seguono i ciglioni discendono tra i ciuffi delle canne E mettono negli orti tra gli alberi dei limoni Meglio se le gazzarre degli uccelli si spengono inghiottite dall'azzurro Più chiaro si ascolta il sussurro dei rami amici Nell'aria che quasi non si muove E i sensi di questo odore che non sa staccarsi da terra E piove in petto una dolcezza inquieta Qui delle divertite passioni per miracolo tace la guerra Qui tocca anche a noi poveri la nostra parte di ricchezza Ed è l'odore dei limoni Vedi in questi silenzi in cui le cose si abbandonano E sembrano vicine a tradire il loro ultimo segreto Talora ci si aspetta di scoprire uno sbaglio di natura Il punto morto del mondo L'anello che non tiene il filo da disbrogliare Che finalmente ci metta nel mezzo di una verità Lo sguardo fruga d'intorno La mente indaga, accorda, disunisce Nel profumo che dilaga Quando il giorno più languisce Sono i silenzi In cui si vede in ogni ombra umana Che si allontana qualche disturbata divinità Ma l'illusione manca E ci riporta il tempo nelle città rumorose Dove l'azzurro ci mostra soltanto a pezzi In alto, tra le cimase La pioggia stanca la terra Di poi s'affolta il tedio dell'inverno sulle case La luce si fa vara, amara, l'anima Quando un giorno Da un malchiuso portone Tra gli alberi di una corte Ci si mostrano i gialli dei limoni Il gelo dei cuori si sfa E in petto si scrosciano le loro canzoni Le trombe d'oro della solarità Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti